E' arrivata Manolita Signora, tutto pronto, non si aspettava che voi e la signorina Cavalieri Come? Non è ancora arrivata? Manolita non aspetta nessuno Come? Manolita se ne va Signora, il codice cavalieresco concede 15 minuti di ritardo Cos'altro ha deciso, quel cretino che la scherzo Se la Cavalieri non arriverà entro 10 minuti, lei sarà dichiarata vincitrice per forza Ah, bene Hai visto? Tutto per il meglio da mio braccio, cara Quello chi è? Ah, quello è il medico per curare le ferite No, sono un car, Manolita No, sono un car, un cognac Ma dov'è Lina? Sta tranquilla, arriverai in te Io sarei morta di paura Oh, tu forse Ma non Lina Attenzione! Fate largo! Arriva la Cavalieri! Madame? Madame Manolita ha scelto quel campo di combattimento Prego, si accorgi, a lei spetta quello là Hai scelto il momento giusto per arrivare Il vestito Fantastico! Se deve essere pubblicità, sia pubblicità sul serio Senti, non prenderla tanto alla leggera Manolita ha preso lezioni da un maestro d'armi È stata quasi una settimana in palestra Ah, sì? E io sono stata al teatro San Martè a vedere i tre boschettieri Vedremo se il suo maestro d'armi è più bravo del mio d'Artagnan Madame, dove sono i suoi secondi? I secondi? Ma sono io che devo battermi, faccio tutto da me I secondi non si battono, madame Ma assistono, è la regola Ma certo, Lina, è la regola Io sono la seconda Sono due secondi, madame Ah, certo Charlotte, vieni qua E allora, che cosa aspettiamo? Germain, che cosa succede? Si sta spogliando, contessa No, questo non è per te, Mopty E io dovrei battermi con quella specie di lavandaglia Allora, siamo pronti? Sono pronta Merci, madame Madame, la cavalieria è pronta, e voi? Sì, e le farò vedere io Ma che cosa fai, mia cara Manolita? Sono pronta Ma il capello, il capello Guarda, la cosa deve levare il capello Oh, lasciatemi Ma perché non vuoi ascoltare? Forse Ridi, ridi fuori Sarà l'ultima tua risata Hai sentito il gallinaccio? Crede di battermi con le chiacchiere? Messie Gervasio, spade Prego, madame A voi, madame Ma no, ma no, signora, che fa? Ma non si preoccupi, sa, tanto la infilzo lo stesso Madame, madame, prego Un po' di rispetto per la regola Allora, saluto Prego Massimo Aviga Viva Aviga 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 Viva Aviga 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 Vanga! Heeey! Ti! Ti! Oh! Hopla! Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Levoci di mezzo Via, via Prendila Prendila Vanga Ah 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 Basta L'hai visto Oh Orrà, perlina, cavalieri, la donna più bella del mondo Orrà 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 Ascolti, caro amore mio, credimi, io l'avevo fatta per te, sai? Un'acreditabile, un'idea formidabile!